L'acqua è finita, vero? E mo? E mo? E mo ne compriamo un'altra E mo? E mo? Ciao Ciao Dove siamo? Fra Castello e Sant'Angelo in Vado e piazza del... Dovado del parroco Dovado Sant'Angelo, Castello Ali sta mangiando il pane, come su solito e sporco di cioccolata Adesso sta andando da mangiare il pane ai piccioni Bravo Bravo, nano Pulisci le mani Chi stiamo aspettando? Ale, pulisci bene le manine Pulisci Bravo Dove andate la zia? Eh? Adesso l'acqua è finita Ale, e mo? E mo? E mo? Eh? Ale E mo? Che facciamo? Amma Guarda la mamma che piange Guarda la mamma che piange Ale Ci senti una lombra vacca Ciao, bella te zia Guarda la mamma che piange Vieni con zia Un po' che è molto bello venerdì Vieni con zia Ah, sta pure l'elezione Ciao Io muoio È partita? È partita Ecco, ora siamo tutti in macchina Non ci credo Saluto anche la Gnappa Family presente nel suo canale Ciao Gnappa Family Allora qua c'è mia sorella che sta cercando di guidare ma per le strade di Roma non siamo tanto pratici Senti come c'è stanno Qua c'è qualcuno che sta in silenzio Dai ma non fai la bufla Il mio nipote ha detto uovo Uovo, sì carino Di uovo le zia Ale Di uovo le zia No mamma, uovo Sono un cattivo esempio, io voglio insegnare parolacce Non si dicono, dimmelo un po' No, io voglio insegnare a fare gestacci, però non era molto entusiasta della cosa Vero zia? No, le mamma sì Mamma di pista Oh quanto sono belli È la luce, capito? È l'effetto della luce Ecco, qua stiamo Dove stiamo già? È il Parlamento? No Siamo cinque capri qua Solo che per noi è un po' più grave Oh no, qua è il coso, è il Quirinale Il Quirinale Yeah Dove vanno a fidare tutti i nostri soldi? È qua Ecco, questo è il Quirinale Ma lo so solo perché ci sono venuti a un gita da piccola Se non l'avrei mai saputo Ma voi di Roma vi potrebbero fare le gite a Roma, sì? Eh sì, sì Vabbè, mi ricordo, la scuola per me è un tempo lontano Zia Amore Di uovo C'ho la dose Basta, amore, tirami il litino Eh, di uovo? Uovo Cosa stai facendo? Fammi vedere i denti Fai così Fai così Uovo Doveva nasce a Roma così e rimedere la più facile Diceva ovo Ovo Di ovo? Ovo Voi, uovo Voi, uovo, uovo, uovo Oli Amore, gucci È tanto bello Guarda, guarda Buona, buona Io so, fa tipo la fungna Però vabbè, sono dettagli Mai, mai, mai Mmm, che, com'è che, il cibo fa sangue Cosa? Ma è la cicatrizia del, della piastra, madonna Mi sono bruciata la piastra Rimarrà a vita, lo sento Ecco, ci sono Ce l'ho fatta Qui siamo armati di bastone per il selfie Ciao Io donna pure al bagno Vai, faremo il selfie Sto surfando Niente, io mi sono impossessata della videocamera Quando vedo una videocamera Io me ne ho in possesso A tutti Io m'ar de panza, già Io mangiaco troppo Stiamo scoppiando Noemi, vieni qui? Eccola Noemi, eccoci Finalmente insieme Vedrà il video tutto mosso Perché io pure quando faccio i video a Mia Faccio certi accrocchi tutti tremolanti Siamo tutte e tre insieme finalmente Ho pianto Anche noi Abbraccio collettivo Oddio, non ci sono Voglio riparare qua Io apicciano i denti Io senza denti Stavo per rana di che me mancano Non ha, non ha, non ha, non ha faccette Non ha faccette Diciamo no, se no sono storti qua sotto Bambino Fatti vedere che ha c'è una scelta Guarda un po', oddio È una piccola iena Sì Il bambino adorato che tutti vedono Nel video È una piccola Bello, la tia che parla Fabio è il culo Giornata intensissima Giunta al termine Io sono stanca ma felicissima E potete capire perché Adesso andiamo a Ninna Che domani mattina Andiamo a vedere il Colosseo E poi purtroppo ripartiamo È stato bellissimo Un bacio a voi E un bacio enormissimo A Mia e Giada Vi voglio bene